Ombra dell'Aquila, qui! I miei amici, credo che non li rivedrò mai più. L'ultima volta che vedi la mia fila, litigamo. Litigavamo sempre. Vorrei averle detto quant'era importante per me, quant'ero fiera di lei. Ora che è tornata, temo che non la riconoscerei. Le vere amicizie sono rare, Alexios. Non dovremmo lasciarle andare così facilmente. Le vere amicizie sono rare. Forse ne sto perdendo una a proprio ora. Non lo so. Capitano! Ehi, capitano! Che succede? Una flotta enorme si è ragunata qua vicino. Sembrano in attesa di qualcosa, ma non sappiamo di cosa. La tempesta. La nave. Questa gente. Lei sa. In qualche modo lei sa. Ci uccideranno tutti quanti. In una volta sola. Non posso affrontare un'intera flotta. Dobbiamo fare qualcosa, capitano. Barnaba, prepara la nave per la battaglia. Anche il soffio della chimera. Non è ancora pronto. Non abbiamo nemmeno finito di assemblarlo. Ci vorrà... Inizieremo senza l'arma. Al lavoro. Va bene. Io e Nima possiamo cavarcela qui. Buona fortuna, Alexios. Devo raggiungere la prestia. Devo raggiungere la prestia. Ecco che arrivano Il soffio della chimera ci sarebbe molto utile ora, Barnaba Puoi scommetterci il culo di Poseidon, regalo Ci stiamo lavorando Barnaba Ci stiamo lavorando Ora sì che ci muoviamo Avanti Ci prenderà il piede Arcegli Lanza Più veloci Massimo velocità Muoveci Tutti qua Arcegli Non vogliamo uscire Arcegli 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 Levanatevi Volpite Via Arcegli Posizione Riproviamo Orte Andiamo al massimo! Credo che vogliono spironare! Troviamo gli arci! Torcia! Verso il mare adesso! Arceli, avanti! Più velocità! Ancelerando, cavolo! Forza! Bene, ora! Andatura a Remi! Felici d'arrivo, preparati! Più veloci! E niente con azione! Aumentare la velocità! Arceli, preparati! Aumentare la velocità! Aumentare la velocità! Aumentare la velocità! Aumentare la velocità! Ce l'abbiamo fatta! Capitano, un'altra nave! Guarda quanto è grande! Lei è a bordo. La tempesta, fila. Lei è su quella nave. Il soffio della Chimera è pronto, Capitano! Vediamo i nemici nell'Ade! Ora vediamo di che... Ora vediamo di che... ...